Presidente, emozionato ma credo soprattutto soddisfatto. Beh, è una partita in cui abbiamo messo tanto impegno, tanta responsabilità, tanta fatica ed era rivolta al lavoro che ha fatto tutta la Commissione e molti dei nostri consiglieri. E quindi concluderlo all'interno della prima riunione del nuovo anno ha avuto un significato, perché abbiamo voluto chiudere prima della fine del 2011 le partite che c'erano richieste dalle aspettative della nostra società. Riduzione dei costi, bilancio del Consiglio già approvato con riduzioni massicce di riferimento, l'approvazione della legge elettorale con la riduzione sostanziale dei consiglieri con un parametro di 1 ogni 100.000. Facciamo conto che se questo parametro venisse adottato in Italia i consiglieri regionali si ridurrebbero del 50%, invece che essere 1200 sarebbero 600. E quindi la sommatoria di questi provvedimenti che abbiamo voluto assumere, ivi compreso il nuovo regolamento in aula, per rendere la nostra operatività più faticosa ma più efficiente e più rivolta ad ottenere il risultato, li abbiamo voluto chiudere entro il 2011. Abbiamo voluto iniziare il 2012 con il provvedimento della seconda lettura dello Statuto. Perché? Non è una partita finita. Abbiamo votato e abbiamo il nuovo Statuto. Però il nuovo Statuto da solo non diventa fruttifero di operatività. Sono le leggi che il nuovo Statuto ti obbligherà a fare che devono intercettare i problemi della nostra società e della nostra gente. Ed è uno statuto che guarda avanti perché è fondato su un concetto del federalismo, dove con i provvedimenti ci adeguiamo a linee di sobrietà, di contenimento dei costi, di sapere che dobbiamo operare in maniera più attenta, ma nel contempo dobbiamo dare delle risposte. E queste avvengono in una società che sia equa a tutti i livelli, equa in particolare tra i diversi livelli istituzionali. Non è un caso che facciamo riferimento alle regioni a statuto speciale, che sono quelle ai nostri confini, alle quali sarebbe impensabile che venissero mantenute condizioni di sperequazione nei confronti del Veneto come delle altre regioni. E quindi noi abbiamo ritenuto di dover con la prima data utile approvare questo statuto per dare un segnale all'Italia e al Veneto che il Veneto è per operare, per continuare a fare come sa fare il suo dovere. I dati ultimi ci dicono che anche nei primi 9 mesi del 2011 il saldo delle esportazioni è un saldo positivo. Significa che siamo tranquilli, tutt'altro, sappiamo quali sono i numeri della disoccupazione, i numeri delle condizioni di povertà e di difficoltà, ma proprio per questo, perché abbiamo delle potenzialità provate e collaudate, che dobbiamo trovare la maniera perché il Veneto resti quella grande regione che è. Credo che questo statuto è stato oggi approvato, cosa unica in Italia, all'unanimità, proprio per dare questo segnale. Ho detto oggi in aula che in questa stagione e tutte le forze politiche invece che alzare le bandierine per differenziarsi hanno abbassato le bandierine ma hanno trovato un comune sentire, hanno voluto mettere insieme lo statuto che fosse lo statuto della collettività veneta attraverso l'intero Consiglio regionale. Mi pare che sia di buon auspicio e più ancora è da questo statuto che potremmo trarre l'augurio per il nostro Veneto di poter guardare avanti con speranza, specie per i giovani che sono quelli più in difficoltà. Credo che l'Aula ha voluto riconfermare un voto unanimemente positivo proprio con questa considerazione e le aspettative che hanno i nostri concittadini e in particolare quelli giovani.